Andiamo a destra, andiamo a destra Andiamo a destra Andiamo a destra Ora è molto problema Ora è molto male Vai Franco vai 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 qua Franco Vado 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 ma vede va a destra franco cazzo che ti ribalta ti ha destra un attimo vena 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 cazzo che ti ribalta vena cazzo che ti ribalta vena cazzo che ti ribalta basta con me piglia vado vado spera non si vina a luca la mano vado si ma che ci hai scusati ma che cazzo vado vai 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 Ma dove c'è il buglio assimilato il calamaro che lo picchi? Ma dove c'è il buglio assimilato il calamaro? Stai chiusando il video adesso! Vai, un'altra cosa! Vai! Era quello assimilato il calamaro! Vai, Franco, avvicinati! Ma che sa? Dai, attesa! Guarda qua! Ehi, ora qui tu io! Guarda, attesa! Guarda, grazie! Guarda! Ma che c'è il caso? Stai nel cavolo di mena!